il problema è che è il futuro guardiamo un po' di questo cuore ora appena io ti chiamo ti fai mettendo qui il nuovo passeggio ti senti nella macchina io ti telefono e ti riccusi e ti metti la voce finissima fai la voce finissima l'acqua è la voce finissima ora non c'è pensiero io ti ricordo l'ologio e tu mi dici sono a Roma vengo stasera alle 9 non ho un po' domenico si scende io sono, non sei mai puntuale dove sei? eh sono a loma sono, se te le stende le robe con il p***o non ti ricordi? sono a loma io lo dicevamo come ho fatto 300 km è venuto già tre volte, non è che è corretto eh per tutto il tempo, statela solo a casa tua in giù è caduto da segno un ballerino, ah proprio che lo posso definire un brasilero questo ti volevo chiedere, quell'oroggio, quello il bretono, quello di oro rosa lo puoi mettere dentro la scatola quella Rolex che poi te lo do di nuovo indietro che devo vedere se posso convolgere rispetto ad un cretino è un po' un po' un po' un po'